Ciao fans, come al solito siamo in ritardo, ma adesso sgaseremo per arrivare in tempo Andiamo Sì, si è spenta la moto? Sì, ma quando è fredda fa così? Dicevi la stessa cosa del diesel che non sai guidare No, è vero, eh, parca c***o si è spenta Scusa che verde! No, parca c***o, fan c***o, è possibile, eh? Vabbè, qua ce n'è di neve però, eh Aspetta che voglio fare una cosa nella neve Muore Adesso ho tutti i guanti bagnati M***a, qua prima c'era il parcheggio, ma lo facciamo? E boh, metti lavoro da strada Ma guarda il lago che è ghiacciato! Vieni a vedere, è la prima volta che lo vedo così Dio Beh dai, ce n'è un po' di neve, eh Mi acceca tutta questo bianco Amore, no No No, che fa male Dai, sei scemo? È battaglia di neve No Non rispondi al fuoco? No, perché mi stai bagnando i guanti Dai, basta, tregua Dai, guarda, è tutta bagnata adesso Ma c'è anche qua la neve Dai Che figo il laghettino, non c'è neanche più la panchina Sono sommerso dalla neve Guarda che c'è la neve attaccata allo zaino Che sfigato Dai, guarda, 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 Grazie a tutti.